Ed improvviso, esploso come un sogno strano in una notte sonnacchiosa, qualcosa che consideravo come eterno, ha smesso di esserlo. Guardavo la scena dal fondo della chiesa, intorno a me un silenzio che neanche una folla avrebbe potuto produrre. Era strano il mare in cui galleggiava la mia mente. Mille volti apparivano dal nulla e il mio stesso mi era nuovo. Era strano l'anima che tenevo fra le mie mani. Fuori dal tempo, viva in ogni tempo, sospesa e fluttuante sulle strade che mi aspettano in qualche luogo, lontano come un respiro, vicino come un altro emisfero. È strano il giocattolo che tengo fra le mani. Più ci gioco, più mi sembra di tornare piccolo.